facciamo stasera? Boh, non lo so. Beh, non lo so. Chiediamo a Marilene se ha qualche suggerimento. Andiamo a guardare un fiume. Un fiume? Un fiume? Va bene. Ok. Sei molto lindo. Ma io avevo detto un fiume. Che altro fiume volevi? Intendevo un film della Marvel, della Disney. Ah, un film! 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 Em italiano, o L não tem som de U. Em italiano, o L não tem som de U. Em italiano. Agora repita comigo em voz alta. Film. Fiume. Film. Fiume. Segue Ana Paula para minhas dicas de italiano.